Il figlio di fuggia e la farina, solo la mente con il suo pennello vuol pitturarlo proprio stamattina. Colo ordinda col cielo, è tanto bello il mare, il cielo e la bianca marina. L'azzurro vive il mare, un gran mantello, è d'oro vecchio, parla madonna. C'è un lezzo pur di zagare d'intorno, è un sole rosso quasi porcorino, e poi un traghetto che l'estero fa ridorla. Mi sembra un quadro d'ambre di rubino, lo smeraldo dei monti fa contorno, respira il cuore e parla col divino. Grazie.